Ok, il pulmino è tornato più o meno come quando l'avevo preso. Vuoi vedere che il dondolamento era causato dalla roba messa nei gavoni alti, hai capito? E effettivamente mi ricordo che anche con Scarosso avevo lo stesso problema, che io all'inizio ci mettevo addirittura l'acqua, le bottiglie di acqua, quindi puoi immaginare. Mi sembra bene. Boh, sperimenteremo più avanti. Ok, Italia, incollamento nel portaposate dentro il cassette house, lo lasciamo qualche ora asciugare perché ci ho messo il Bostik, vedi sia ai lati che sotto, in modo che stia fermo e basta, poi possiamo utilizzarlo. Fissando solo i lati, la parte centrale all'occorrenza, guarda, tac, vedi, è mobile, quindi puoi gestirti gli spazi. Adesso qua lascio più spazio perché qua metterò la forbice e quelle cose lì. PC, tassativamente PC. Avrei preferito far vedere, ok, con la mia fotocamera, ma ormai l'ho già detto 1000 volte. Me ne avanzano altri due che ovviamente ho utilizzato col Bostik perché il biadesivo non tiene niente. Di tutte le posate a lavare. Andiamo a vedere dove lo si potrebbe mettere. Qui dove ho messo il drone, qui vedi ho già appeso le cuffie col piccio. Ci potrebbe stare bene una taschina qua, ok, sì, e una taschina, io direi lì, sì, qui, ok, dai. È matta. Oh, ver, ver. Oh, raccontiamo cosa mi hai appena detto col linguaggio dei segni, eh? Mi hai detto non rompermi le balle, eh? E io ti ho detto andiamo a fare un giro e tu mi hai detto no, non rompermi le balle, sto qua, esatto, guarda, proprio così, che ha messo il naso dentro là, Però mi avevi fatto anche il sorrisino, non mi fai più il sorrisino. Dai che dopo non mi credono, fai vedere che fai i sorrisini. Mumu. Bella chiappita, bella chiappita, dai. Niente, non vuoi proprio farmi il sorrisino? Eh? Ti vedo un po' fiocchetta, è la primavera, Gioia? Eh? Quando c'è da mangiare salti come una faina. Sì, non so come saltano le faine, però era per dire salti come non so cosa, no? E se no dopo te ne stai qua nel divano così. Perché il CP Poletto, adesso che siamo in quarantena e stiamo frequentando gli stessi posti, è abbastanza demotivata, come me, giustamente, come tutti, come te, come tutti. Quando ho notato, la porto in un posto diverso, è tutta pimpante, tira, corre, fa e briga, però CP, cioè non è che possiamo prendere e andare così dove vogliamo, almeno credo. Mi mancava solo l'oscurante che si bloccasse. Porca miseria. Che spazzulia. No, zimmesi, va che roba. Adesso capire, a parte da dargli anche una pulita, se si può recuperare sto straffante qua. Eccoli qua, questi sono quelli che non tornano. Qua è sotto qua. E qua forse è semplicemente andato fuori sede. Vabbè, adesso vedo, non riesco a filmare mentre faccio. Boh, sbloccata. Non mi sembra che c'era niente che bloccava. Diamo un po' di svitoli. Adesso torna con la molla. Si era incastrato quello, questo qua. Vabbè, svitola la manetta. Vedi, a volte è la pulizia, no? Cioè, quanti problemi qua i pulmini sono stati risolti con la pulizia. Sì, si era formato una specie di pattina nera tipo del grasso in quel binario, diciamo, che scorreva. Quindi adesso torna tutto, anche la molla torna, tutto perfetto. Sai che controlli Omero? Ah, guarda. Che tipa. No, una volta rimontata continua a rompere, non scende da qua. Ma porca miseriaccia. Adesso rismontiamo questo, vediamo dove cavolo può toccare. Non capisco, pulito tutto, anche sgrassato. Ok, assurdo ma vero, c'è semplicemente dello sporco dentro qua, solo che qua è più abbondante, quindi non riesco ad aprirla tutta. Adesso vedremo. Oh, l'avrò smontato 1000 volte, ma adesso eccola. Perfetto.
Oh, guarda Italia, lascia stare che è ancora tutto da pulire. Qua c'è il silicone che quando si sarà asciugato con la taglierina sarà da tagliare la parte in più, e un giorno quando capisco che qua sotto c'è un silicone o un Bostik, è tipo sul marroncino color oro, no? La colla. Dovrò togliere questo, però ho paura di togliere anche la vernice, capito? Quindi più avanti, quando si libereranno un po' di più, che andrò tipo in un negozio di vernici, quelle robe là, gli chiedo cosa poter utilizzare. Esatto, sì, nel frattempo siamo ancora qui a Jesolo. Oh, guarda che bello un CP. Un CP, basta che non la veda il mio CP, se no. Tan, tan. Seconda carica, ragazzo. Sgocciola sempre questo, sgocciola da qua. Boia, però vabbè che un serbatoio dovrebbe essere 150 litri, ma ci mette una vita. Adesso almeno dai siamo al 90%. Livello sporchizi che avevamo detto di controllare, sono aumentati leggermente, non tanto. Quei punti, beh no, non tanto un cavolo. Ci sono tutti quei puntini marroncini, rossetti. All'inizio pensavo fossero neri l'altra volta, invece sono sul marroncino. Oh Italia, io avevo pensato di lavare il CP perché Pulmin ha anche la doccia esterna con l'acqua calda, l'acqua fredda, però ciao, vedi, sembra che stia tipo per arrivare la pioggia, c'è il vento che si alza, poi ho detto, oh, povero cane, che non mi prenda un eciù. Singano, come ci si sente avere il camper finito? No vabbè, diciamo che ho lottato tanto per quella finestra là, porca miseria, però adesso funziona perfettamente. Italia? Ma sì dai, anche se va contro le leggi della nuova moda, no? Vai Mona, fermo se stesso un caffettino, ma sì dai. E Mona anche a tisana. Adesso aspetta perché le tutto a ricapire. Allora vabbè, l'acqua è qua. Cioè, non gli ho mai trovato un posto comodo all'acqua, cioè con la temperatura ambiente è sempre nella tinetta, nel sedile. Oh. Poi cosa mi serve? Mi serve il caffè. Andiamo a memoria. Nel primo ci sono le posate, nel secondo c'è tipo bicchieri e piatti e tazze, e quindi deve essere nel terzo di sicuro. Occhio, vediamo. E vai! Ho vinto. Cosa ho vinto? Un cazzo. Meglio di niente. Quindi come si prepara il caffè al posto della tisana, che non è il caffè, perché un conto è il caffè, uno dice bevo il caffè, ok, lo fanno tutti, sono tutti capaci. Io invece bevo il caffè al posto della tisana, è diverso, gran calma, si fa così. Si mette l'acqua. Allora abbiamo visto il caffè, l'abbiamo già cattato, no? Bene, quindi tac. Ah, ecco appunto, siccome hai il caffè al posto della tisana, ci vuole proprio un pochino di caffè, tipo meno di metà di un caffè normale. Tac, si chiude qua, si avvita, e fin qua tu dici, ma mi sembra come il caffè, e invece no, vuol dire che non sai osservare. Poi, sempre a memoria, l'accendino l'avevo messo qui e aspettavo di fare i lavori di falegnameria per prendermi dei bei accendini, ok, oppure degli accendini, visto che questo è sparito. No, eccolo qua. E sai che io sono maniaco delle piccole cose, cioè proprio sono scemo, sono fatto così, che ti devo dire. Questo non mi piace neanche un po', però questo l'avevo preso perché è comodissimo, non ti bruci i peletti delle dita, no? Con questo qua. Vedi? Che tecnica, che scienza. Dopo aspetta perché non è finita. Allora, la tazzina avevo detto che era qui nel secondo, ok, perfetto, bene, eccole qua le tazzine, quella normale. So, si vede subito lo sporco, cioè tipo se c'è un granellino di polverino, quelle robe là, perché è tutto bianco. Vabbè, bello, ovviamente mi ha fatto i cassetti che si possono anche togliere, quindi per pulirli si sta un attimo, eventualmente se vuoi pulirli bene, dargli la pulita, quella proprio cattiva. Gli avevo detto, fammi quelli fighi con gli ammortizzatori, invece no. Beh, aspetta. Ui, spacca. Devo far più veloce, aspetta. Vedi? No? Cioè non è quello, sai, quelli che arrivano alla fine, tipo quelli dell'Alessia, no? Che arrivi fino alla fine, dopo il tac, si chiude e si accompagna dentro da solo. A cosa serve? A niente, però ti ho detto che sono fissato con ste robe. Ah, a proposito di fissato, la vedi questa cosa? Questa. Questo è zucchero di canna grezzo. Questo è anche un po' strano, di solito prendevo un'altra marca. Di solito lo zucchero di canna grezzo, a parte che ha questo colore che sembra umido, ma è molto compattato, è quasi un pezzo unico praticamente quando lo apri dalla confezione, no? Questo invece è abbastanza
più granuloso, quindi non lo so quale dei due è meglio, però in ogni caso sai che già lo zucchero in sé fa male, però se vuoi farti un po' meno male prendi lo zucchero di canna grezzo. Poi un giorno con molta calma mi farò una specie di perimetro, diciamo, per queste cosette qua. Sì, una monata, c'è roba tipo in plastichetta o compensato, leggerissimo, finissimo, cioè perché va bene, ok, che casa mia tutto quello che vuoi, però avendo anche le ruote, quindi provando ad essere anche un camper, non si può esagerare con i pesi, hai capito? E quindi anzi io faccio sempre di tutto per ridurre il più possibile il peso, cioè addirittura ieri, per quanto possa sembrare inutile, ho visto che l'alimentatore del drone, cioè solo il cavo che portava l'alimentatore del drone, perché è pronto il tè al posto della tisana, era uguale a quello del Surface, e quindi uno l'ho buttato via, hai capito? Però butta via qua, butta via là tutta la roba in più inutile, quindi vittine, adattatori, eccetera eccetera, che sono cose che sai che non ti servono, a parte lo spazio. Vabbè, c'è poi quella cosa che dicevo, avevo detto in un vecchissimo video, che è l'ordine mentale, ok? Quindi tu hai meno cose, quindi sai più facilmente dove sono e ti senti anche meno, come dire, non schiavo, però meno collegato alle cose materiali, non so se mi spiego, no? Vedi tutto più semplice. Che, aia, cacchio, mi scotta! Si sta avvicinando l'estate, sì, ma maiala, dicono i toscani. Perché perdo sempre il filo del discorso? Perché divago così senza senso? Perché dico queste cose non interessanti, che appunto sono frutto, no, di un delirio divagatore? Io non capisco. Vabbè, comunque stavo dicendo che nei miei tentativi di, come si dice, alleggerimento c'è stata la rimozione della ruota di scorta, per quanto molti possono dire serve qua e là eccetera eccetera. Nì, attenzione, allora questo è un camper che pesa molto, non ho neanche il crick dietro, e soprattutto comunque ho caro attrezzi con l'assistenza stradale inclusa nell'assicurazione, quindi non pago niente, hai capito? Quindi se dovesse succedere che foro, così come mi è successo quella volta con la Smart, arriva il caro attrezzi gratis, ti porta dove c'è da cambiare la gomma, insomma, ecco. Però Italia, io ho una voglia di farti una puntina che tu non hai neanche idea, proprio una voglia pazzesca. So che tu preferisci quando parlo delle stronzate, quando parlo del camper, eccetera, però, beh, ti conto che il canale è nato, le puntine, per fare delle puntine, no? Per segnarti tutte le posizioni GPS maniacali delle aree o dei posti che visito, no? Però al momento non ho ancora chiaro se mi fermano, cioè tipo, l'altro giorno sono andato dal falegname, in più, visto che ci passavo, sono andato a trovare mia nonna, ok? Quindi tutto a posto. Però se io adesso dico, non so, invento, vado a Cortina, che è in Veneto, Cortina, dove sono io ora, posso? Cioè, se mi fermano, hai capito? Perché io dopo dormo fuori e quindi non è ancora chiara sta roba. Ho letto di molta gente che ha chiesto ai vigili del loro paese, eccetera, non gli hanno saputo dare risposta, però insomma. Lezioni di zingaritudine, anzi singanitudine, perché con la Z è volgare, con la S è un po' un modo di dire, una battuta. Comunque, bravo. Lezione numero 1. Lezione numero 2. Hai già capito? Però la lezione numero 2 era già iniziata quando ero andato a attaccarmi con la gomma. Lezione numero 3. Ah, Italia, aspetta che stavo andando via. Ti ricordi che ti avevo detto che mi sarebbe piaciuto, no, quella cosa per le tovagliette, no? Ti ricordi? Occio? Eccola qua. È perfetta, perfetta. Adesso devo solo trovare, vabbè, le vitine ovviamente ce le ho, devo solo trovare tipo, meglio sarebbe un elastico, però per il momento un laccio di scarpe, magari quelli neri rotondi, che faccia così in modo tale che tu le infili qua e dopo le sfili e figata.